In Sicilia sono altri 42 i comuni dichiarati zona arancione da domani, domenica 9 gennaio, fino a mercoledì 19 gennaio compreso. Lo prevede l'ordinanza firmata dal presidente della regione Nello Musumeci su proposta del Dipartimento regionale ASOE per contenere i contagi da coronavirus nei territori coinvolti. Le misure restrittive anti-Covid saranno in vigore per quanto riguarda la provincia di Agrigento, Canicattì e Palma di Montechiaro. In particolare nella città dell'Uva Italia si registrano 860 casi. Il sindaco Vincenzo Corbo ha già disposto la sospensione di tutte le attività scolastiche e didattiche in presenza nelle scuole di ogni ordine e grado pubbliche e paritarie. Nella città del Gattopardo figurano al momento 304 positivi al Covid. Il sindaco Stefano Castellino è orientato ad adottare misure più restrittive, a cominciare dalla scuola. E la zona arancione è attualmente in vigore fino al 12 gennaio anche in altri 4 comuni siciliani, tra cui Ribera nell'Agrigentino. Nell'ordinanza firmata dal governatore Musumeci è stato inoltre disposto che esclusivamente nei territori dichiarati zona rosso o arancione e in circostanze di eccezionale e straordinaria necessità il sindaco può adottare provvedimenti di sospensione totale o parziale delle attività didattiche, con conseguente adozione della didattica a distanza, la DAD, secondo i protocolli in vigore per un periodo non superiore a 10 giorni. Intanto il Covid spaventa anche le università. Gli atenei siciliani faranno ancora esami online. I sindaci dell'isola sono comunque decisi a non riaprire le scuole. Se la regione non disporrà il rinvio della ripartenza delle classi in presenza, lo faranno proprio loro. L'ordinanza predisposta da ANCI, presieduta dal sindaco di Palermo Leoluco Orlando, si appella all'articolo 50 del testo unico degli enti locali, che dà la facoltà ai sindaci di prendere provvedimenti in emergenza. Ed è questo il caso di Ribera.